Notte, 4:44. Su cristalli liquidi appare il palindromo del mio essere doppio, lupo, comparso all'improvviso da una macchia di vitalità sopita per affondare labbra affamate nei tuoi capelli scarmigliati a confondere un profilo di beatitudine. Gufo, immobile sul trespolo del buio, a vegliare la tua insonnia agitata, ad occhi aperti, lucidi e candidi, che non ti smarrisca la mia assenza. A volte invece gufo, a volte lupo, poi entrambi, senza una direzione univoca, mi scopro a vagare ebbro dentro ai confini di te. Sottana. La luna piena accende il bagliore tiepido nei tuoi occhi di perla e le stelle disposte attorno a impreziosire la stoffa di seta del manto celeste mi chiamano a giocare a nascondino, svelando a tratti il tuo costato latteo, mentre tu sei il precipizio di acqua dolce in cui si specchia la mia follia. Attorno è buio e silenzio fangoso. Da lontano un cane abbaia la sua solitudine, invidioso e lamentoso per i nostri sorrisi tersi e per le nostre scintille di vita. Domani mi rifugierò sotto la sottana nera di un cespuglio dove non osano penetrare raggi di luce a intenerire il tremore che rimbalza dallo stomaco alla linguine senza acquietarsi. Con le ginocchia al mento strette aspetterò l'oblio del sonno, il boccato del ricordo che entra nelle narici come quello di un rosso genuino, l'immaginazione concreta del tuo materializzarsi addosso a me, e ti ghermirò ancora con selvaggia tenerezza. Come fosse l'ultimo. Vivi questo giorno, amore, come fosse l'ultimo. Non portare con te oro luccicante, ma solo una manciata di chicchi di mais dorati per sfamarci durante il cammino. Non portare con te brillanti, ma solo un pugno di pinoli chiari e levigati da succhiare insieme nelle soste davanti all'orizzonte che tracima verso di noi. Non portare con te banconote nuove, ma solo foglie fruscianti, dalle mille venature nocciola, da barattare con due caldaroste intrise di nostalgia d'autunno. Porta con te il fantasmagorico circo delle tue parole che si esibiscono in pirouette ardite dentro le mie pupille, che fanno battere le mani a tempo, che sanno tamponare le ferite, che trasmettono l'empatia dell'equilibrista quando procede bendato e a cuore aperto sul filo sottile delle meschinità che sanno sbriciolare le colonne di sepolcro imbiancati. Porta con te l'arcobaleno che resusciti fondale benvenuto di ogni nostro incontro, miraggio di pienezza senza fine che svanisce maledetto quando ce ne andiamo di schiena contro voglia. Porta con te le chiavi del poema del silenzio da leggere a lungo, le chiavi che schiudono sguardi abbandonati su un materasso di boccioli di rosa, e le chiavi nascoste per impastare a quattro mani il paradiso parallelo su questa terra, Eden aperto agli apprendisti di tutti gli amanti, bestemmia per tanti, ma certezza per me avvinghiato il tuo calore. Sorta la luna pietosa delle tue mani fatiche, riprendi le forze e a risveglio vivi allo stesso modo anche l'alba del nuovo giorno, come fosse l'ultimo.